si svita dal lato della ruota libera. Una volta svitato da questo lato bisogna praticamente riuscire a sganciare il gruppo. Per sganciarlo non è facile, alla fine la soluzione è San Martello, che adesso viene via facilmente perché praticamente il veniva facilmente, dicevo, perché il paracoso davanti non è dentro in pressione, ma normalmente è lì. In ogni caso, allora adesso dobbiamo riuscire a smontare tutto sto coso qua, sganciamo i connettori e dobbiamo invertire la ruota libera. Allora ho smontato completamente il motore, c'era la ruota libera distrutta, praticamente saltano via quelle alette qui, si trovano in giro i pezzettini, che tra l'altro mi sa che se vanno a giro negli ingranaggi succede un disastro. Ho comprato la ruota libera nuova, pulito, sgrassato tutto, adesso vediamo come si rimonta il tutto. Allora qua il grasso della Bosch, che è un grasso per motori Bosch che hanno la scheda a vista. Infatti questo motore ha la scheda in parte a vista, una parte protetta e una parte a vista. È un grasso apposito per ingranaggi in plastica o accoppiamenti plastica metallo. Poi utilizzo un grasso diciamo generico bianco abbastanza oleoso che utilizzerò dentro i cuscinetti o come protezione esterna. In alternativa si può utilizzare un grasso blu marino, però è molto denso e quindi diciamo fa un po' troppo attrito, preferisco evitarlo. Allora iniziamo da gruppo ruota libera, giro di grasso interno. Qui praticamente c'è una bronzina dentro la quale scorre l'asse centrale, che normalmente ovviamente non gira su questa bronzina, si consuma un po', però può girare diciamo durante il ritorno, penso. Questo è il parapolvere che si monta praticamente e si picchierà sopra. Possiamo già magari farlo entrare un po'. Per buttarlo dentro possiamo utilizzare una bussola per questa è una bussola normalissima, si monta dentro, si mette in posizione e poi magari si spingerà dentro ulteriormente verso la fine. Filo di grasso anche qui, dove andrà
accoppiamento, spinto dentro. Durante lo smontaggio bisogna sostanzialmente smontare questo siger, questo anello elastico che si trova qua in fondo, che adesso vado ovviamente a rimontare. Durante il montaggio si blocca qua a metà, ovviamente devo farlo saltare oltre. Spingere fino in fondo e poi assicurarsi che vada in sede sentendo un clac. Primo accoppiamento finito. Ora accoppiamento successivo, questa ruota, filo di grasso interno nel cuscinetto a rollini, tutto il materiale l'ho pulito prima, già sgrassato. Questa ruota qui che va su questo cuscinetto, questa si monta praticamente con un filo di grasso giusto per aiutare l'accoppiatura fra la ruota e il cuscinetto. Ci va questa rondella elastica, l'accoppiamento si fa per pressione e via. A questo punto si deve montare la ruota che stavo montando prima, una volta montata, andata in battuta, si monta l'anello elastico che la tiene in posizione. Durante lo smontaggio è praticamente la prima cosa da smontare. Andata in battuta, a questo punto montiamo questa ruota. Questa ruota non so se è un verso sopra o sotto, normalmente mi sembra simmetrica, però io quando l'ho smontata ho guardato, c'era sotto questa sigla, la rimetto uguale perché così il consumo degli ingranaggi è praticamente identico. Quando l'ho smontato c'era anche un bel po' di grasso in questa zona che penso servisse praticamente come deposito, accumulo, diciamo. Vado a rimettere una bella quantità di grasso in questa zona e monto la mia bella ruota. Step successivo, vediamo, dovrebbe essere questa ruota qui, dentro la quale ci va questo cuscinetto a rollini. Filo di grasso. Si monta qui praticamente. A questo punto dentro il tutto andremo a montare questo. Fra questo e questo ci va questa rondella.
per l'accoppiamento qui dobbiamo mettere il grasso sulle nostre belle ruote, quindi direi una bella ruote belle riempite di grasso. E a questo punto ci montiamo anche questa qua era montata qui dentro, qui c'è un cuscinetto, ho aperto l'OR, rifatto il grasso e basta, tutto qui. Ok, adesso andiamo a mettere un filo di grasso tutto attorno alla nostra bella ruota, sperando di non esagerare. Ok, a questo punto andrei a mettere anche un filo di grasso dentro a questa ruota. Mi raccomando, non utilizzate grassi a caso, perché allora grasso non va sempre d'accordo con le schede elettriche. Questo è un Bosch, arriva da un motore dove c'era la scheda a vista, dicevo, quindi mi aspetto che vada bene. Aggiungiamo il grasso su questa ruota che prima non ho ingrassato. Appunto andiamo a montare quello che stavo montando prima, che era il nostro bel gruppetto ruota e il nostro bel gruppo perno. Ok, ci siamo. Allora, questo ingranaggio è tenuto da questo siger, ok, anche questo si spinge bene fino in fondo e si manda in battuta. Ok, finito questo, adesso arriva la parte ruota libera. Praticamente la ruota libera era montata qui all'interno di questo componente, davanti c'era questo e la ruota libera si monta qui, quindi in sostanza andiamo a mettere un filo di olio di grasso. Qui utilizzo un grasso abbastanza liquido, questo ce ne va
non bisogna esagerare, ma nemmeno lesinare. A questo punto vediamo un po'. Qui dovrebbe esserci questa. Allora si deve montare questo anello all'interno. Io l'avevo trovato sull'albero, ma evidentemente si trovava in questa zona. A questo punto, montato la ruota, controllato il verso dove deve andare, si monta direttamente. Si monta prima direi l'albero di qua, facendo innestare il nostro bel gruppo. Ah, che è entrato adesso. Ecco, adesso è entrato. A questo punto si monta il gruppo. Più avanti di così non può andare. Allora, va. Ok. Andiamo in battuta il gruppo. Ok. Adesso verifichiamo che giri nel verso giusto. Allora, sostanza, ingranaggio così, la catena gira così, lei spinge così, quando io spingo così, direi che va bene. Dobbiamo montare i connettori alla scheda. Ok, questi vanno lì. Allora, andiamo a montare questi, facciamo uscire. Allora, vediamo un po'. Beh, questo connettore non è difficile, solo quello. Andiamo a chiudere, ok, è incastrato, e questo connettore anche lui dovrebbe avere un bel verso. Sì, esattamente.
praticamente si guarda bene il verso, credo che sia anche impossibile sbagliare, però nel dubbio controlliamo a questo punto. Allora andiamo a mettere un cicchetto di colla lì. Ok, allora ora dobbiamo andare a montare i connettori che prima di smontare avevo sganciato preventivamente, perché quando andiamo a aprire il motore e va aperto in sostanza picchiando l'asse da questo verso, perché questo è tutto montato, qui c'è dentro il motore, non ho neanche provato ad aprire. Comunque quando andiamo a aprire il motore si sgancia, quindi consiglio mio comunque sia questi sganciateli prima. Questo punto dicevo, andiamo a montare le chiarette. Se qui c'è un R conviene valutare un pelo di grasso sopra l'OR, male non fa. Anche qui forse era meglio agganciarlo prima. Andiamo a agganciare questo. Questo qui. Ok, in diretta. E poi andremo a stringere. E questo va qui. Ecco, fantastico. Io non ho la chiave per ghiere così piccole, o usate una pinza Seger, oppure come faccio io con un bel cacciavite. Ok, a questo punto andiamo a ricollegare il mio bel motore. Allora, ok, questo andava qua. Ok, boh. Ok, andiamo a montare il tutto. Un filo di frenati diretti su tutte le viti. Bene, allora, ultime viti, 1, 2, 3. Noi andiamo a stringere subito tutte le viti, ma prima le appoggiamo leggermente.
Dopo passiamo a stringerle tutte. Dato a posto. Due, 3, 4, 5, 6, 7. Su questo punto penso che le pedivelle vadano a mandare il gruppo in battuta. Il gruppo gira bene. Perfetto. Motore finito. Andiamo a montarlo sulla bici. Allora, eccolo.